Ciao a tutti amici dell'Aquario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami Acquario, tendenze energetiche per l'estate 2025, abbiamo due carte e abbiamo la stella e il mondo, ragazzi. Due carte bellissime. Ho come l'idea che ci sia un compimento, un qualche tipo di raggiungimento, magari proprio per destino, considerato che abbiamo la carta della stella. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia mail per le consulenze personalizzate, i link ai video corsi gratuiti presenti sul canale, sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. E poi c'è anche, questo la teniamo perché ci piace, c'è anche il link al video di presentazione del seminario di approfondimento sulle famiglie reali che si terrà a giugno 2025. Allora ragazzi, partiamo con un 3 di denari, un 8 di coppe, l'appeso, la stella, abbiamo la regina di denari, un 10 di denari e la regina di spade, ragazzi. Allora, adesso andiamo a vedere un po' come sarà l'evoluzione del periodo, poi andiamo a fare i vari esempi settore per settore. Partiamo da questo 3 di denari, che è una carta di progetti, di espansione, di anche responsabilità. 6 di bastoni e 9 di pentacoli. È come se qualcuno fosse come se si fosse iniziato qualche tipo di progetto nuovo. Qualcuno potrebbe anche aver ricevuto una promozione da poco. C'è come un'ufficializzazione, un consolidamento di una posizione. Andiamo a vedere l'otto di coppe. Due di bastoni e 5 di bastoni. Sento come una sorta di incertezza, ragazzi. Sarà anche dovuto a questo 5 di bastoni che ci parla delle lotte di poco conto, delle lotte che potrebbero esserci, più che lotte, mettiamo discussioni, punti di vista diversi, divergenze, che effettivamente potrebbero esserci. A partire da questa posizione, andiamo a vedere l'appeso. 5 di pentacoli. E regina di bastoni. Quando c'è l'appeso, ragazzi, c'è la possibilità di vedere le cose da un'altra prospettiva. È come se qui fosse stati incaricati con qualche cosa di nuovo, qualche nuova responsabilità, qualche nuovo riconoscimento, qualche nuovo incarico, qualche nuovo progetto, e diciamo che
potrebbe esserci come un'indecisione su chi far contento prima, a chi dar retta, quali siano i consigli effettivamente da tenere in considerazione piuttosto che no. Potrebbero appunto essere semplicemente delle divergenze di opinione, però io ho anche la sensazione che con questo appeso avrete la possibilità di vedere anche dal punto di vista dell'altro o degli altri, adesso dipende. Se è una questione di gruppo, una questione di coppia, coppia intendo una relazione, potrebbe anche essere di amicizia, non necessariamente coppia romantica. Andiamo a vedere la stella però, perché è una carta che si ripete e qui abbiamo un 6 di pentacoli e un 8 di spade. C'è come la voglia di qualcosa di nuovo. Vi dico, la stella è collegata anche ai sogni, però è come se qualcuno qui pensasse di non avere abbastanza potere economico per riuscire a portare a compimento quel sogno, per riuscire a lavorare in funzione del raggiungimento di quel sogno. Vi dico che avete anche la regina di denari, che è una carta di forte creatività, e poi la lettura termina con un 10 di denari, quindi io sento che in qualche modo creerete quello che è la vostra abbondanza. Adesso andiamo a vedere la regina. Imperatore e forza. È come se mancasse un piano di attacco. Perché? Perché avete l'8 di spade, non avete ben chiaro. E perché? Perché non siete andati a fondo di una questione o di una situazione per riuscire a veder chiaro. Secondo me è proprio quel tipo di introspezione piuttosto che di ricerca in un tema, in una situazione, che vi manca per poter riuscire ad arrivare a questo 10 di denari. Perché è come se vi mancassero delle regole di base, come se vi mancassero dei fondamentali da sapere, soprattutto se è una questione lavorativa per voi che state sviluppando. Però andiamo a vedere il 10 di denari perché è una bellissima carta per concludere la lettura. 8 di coppe nuovamente. E 2 di coppe. Voglio andare a vedere anche la regina di spade. Wow, 8 di bastoni e 8 di pentacoli. Voglio solo più una carta per spiegare il 5 di pentacoli e una per spiegare, è uscito un 3 di bastoni, e una per spiegare l'8 di spade. È uscito un asso di spade. Allora ragazzi, andiamo ai settori. Parliamo dell'amore. Devo dire che qui potrebbero esserci dei giochi interessanti. Per qualcuno sono giochi di potere, che effettivamente per qualcuno sento che vi lasceranno un pochettino l'amaro in bocca. Però il punto qui è di diventare, come vi posso dire, ottimi osservatori. Soprattutto andate a fondo di quello che vi dice il partner, la partner o la persona di interesse. Cioè, se vi, per esempio, se c'è una discussione e l'altra persona si nega a spiegare, cioè per esempio trova scuse come ma parli sempre delle solite cose, non ho voglia di parlare in questo momento, cioè come se cercasse di interrompere la conversazione e non vi dà risposta, lì è il momento in cui invece dovete scavare. Magari non in quel preciso momento perché l'altra persona sta facendo ostruzionismo, però prendetela in altri momenti e insomma indagate a fondo. Ho come questa sensazione che non perché ci sia qualche cosa che l'altro nasconde, ma perché è come se aveste bisogno di capire quali sono i reali motivi di questo disaccordo. E anche da parte vostra, perché per voi vale una cosa piuttosto che un'altra, da dove arriva questa cosa, è un comportamento, un atteggiamento dettato dalla paura. Insomma, fatevi una sorta di autoanalisi. Devo dire che l'appeso vi aiuterà parecchio in questo senso, ok? Perché appunto vedrete le cose da un'altra prospettiva.
Ehm, per quello che riguarda diciamo il lavoro, ragazzi, sento che potrebbero esserci come dei compimenti e dei nuovi inizi. Qui avete la stella due volte, qui terminiamo con un 10 di pentacoli e il mondo. Allora, c'è anche un 6 di bastone all'inizio. O si tratta di un nuovo tipo di lavoro, perché avete anche un asso di spade, come se qualcosa di nuovo iniziasse per la serie. Si interrompe, chiudo il capitolo con il vecchio e inizio quello che ho sempre desiderato fare e mi dedico al mio nuovo progetto e cerco collaborazioni. Per qualcuno si tratta di lasciare il lavoro dipendente e iniziare a lavorare in famiglia, in un'azienda familiare. Oppure può essere che ci sia un cambio da l'attuale azienda dove siete ad un'azienda molto più grande. Mi parlano di corporativa. Ehm, Fatevi sempre magari consigliare da qualche esperto con questa regina di spade. Credo che sia meglio comunicare, valutare, approfondire certi temi prima di firmare determinati contratti. E che qui terminiamo con un 8 di pentacoli, quindi secondo me c'è una questione lavorativa che potrebbe iniziare o con un partner o con un familiare, sorella, fratello, cugino, insomma. Perché no? Per qualcuno potrebbe anche essere la famiglia d'anime, quindi anche qualche amico, ma in questo caso specifico la sento più la famiglia di sangue. Per quello che riguarda la parte economica, non starete male, ragazzi. Ecco, forse diciamo che questa regina di spade potrebbe aiutarvi a capire quali sono le spese che si devono affrontare e quali invece sono superflue o possono aspettare o possono essere dilazionate. Insomma, non tanto perché sarete senza soldi, ma perché così facendo riuscirete a gestirli meglio semplicemente. Per quello che riguarda, ragazzi, non lo so se per caso avete dei progetti, se state cercando di sviluppare qualche nuova idea, ehm, vi sarà molto utile osservare le dinamiche intorno a voi e soprattutto definite bene il pubblico al quale vi volete rivolgere con questo nuovo progetto. Poi magari, non lo so, non vedo figli però qua, ve lo dico, perché di solito progetti e figli sono due parole che se si possono interscambiare, non ce lo vedo tanto in questa lettura, è più un progetto pratico, potrebbe essere una casa, potrebbe essere anche una semplice ristrutturazione, potrebbe essere il comprare qualche cosa per abbellire la casa. Insomma, anche lì cercate dove potete di pagare in modo dilazionato. Ok, andiamo a vedere Osho che cosa vi dice, amici dell'Aquario. Possibilità, 2 di bastoni, che avevate già, no? Se non sbaglio. Sì, qua. E armonia, 10 di coppe. Vedete, è come se vi dicessero di guardare sotto di voi, o dietro di voi, mi viene anche da dire, tutte le possibilità che ci sono, tutte le possibilità che avete avuto o che avrete, che potrebbero aprirsi. E questa carta è bellissima perché vi parla di mettere, come vi posso dire, in armonia il cuore con la mente, mm? Che è un po' il lavoro della temperanza che mette in equilibrio. Comunque, devo dire che si termina la lettura con 2 10, 10 di coppe e 10 di denari, quindi e qui abbiamo il mondo. C'è come un compimento, un completamento, il raggiungimento di qualche accordo, di qualche risultato, di una nuova famiglia per qualcuno, perché qui abbiamo anche un bellissimo 2 di coppe. Per qualcuno, ragazzi, si tratta di un trasferimento. È come se all'inizio dell'estate poteste essere in procinto
o di cambiare casa, comprare la casa in campagna, o è come se ci fosse qualche dubbio sul movimento da fare, però poi sento che a fine periodo è facile che qualcuno o lo farà o si deciderà a comprare casa, insomma, farà quel tipo di movimento. Ok, andiamo a vedere qualche aiuto. Questa potrebbe essere una difficoltà che state vivendo nel momento e abbiamo perché mi è difficile assumermi le mie responsabilità e poi abbiamo perché mi è difficile essere autentico, autentica. Qui ci potrebbe essere la credenza di non essere in grado e qui ci potrebbe essere la credenza di non sono abbastanza. Se sono autentico non piaccio, tipo. Vediamo una potenziale credenza limitante del periodo. Quando non ottengo ciò che voglio, riconosco che c'è qualcosa di meglio che mi aspetta. Mi sa che ho invertito le carte, ragazzi, aspettate un attimo. Eh sì, perché questo è il messaggio su cui riflettere e le credenze sono queste qua gialle, adesso ve la tiro fuori. Perché ho paura di non essere sufficientemente apprezzato o riconosciuto. E vedete, ritorniamo un po' a quello che vi ho detto io prima qui. Questo è interessante. Ok, le credenze limitanti sono quelle che sono inserite nel subconscio, quindi noi non siamo consapevoli di averle. Cioè io posso pensare consciamente di essere abbastanza, però poi in realtà dentro di me non c'è quel tipo di programma, ma ce n'è un altro, ok? C'è proprio un modo per andare a scavare le credenze. Ok, una cosa nuova, anzi, sì, una cosa nuova. Andiamo a vedere con che segno zodiacale avrete più interazione in questo trimestre, quindi giugno, luglio, agosto. Sarebbe dal 20 giugno al 20 settembre in realtà. Vergine, ragazzi. Ce n'è una sola, sì. E ritorna un nostro vecchio amico, il pendolo. Quindi vi invito a fare una domanda la cui risposta possa essere sì o no e vediamo il pendolo cosa risponde. Potete anche mettere in pausa il video, vediamo un po'. Direi che la risposta, ragazzi, è un sì. Ok. Fatemi sapere qual era la domanda, sempre se si può sapere, e se siete stati contenti della risposta. Inoltre, se volete sostenere il canale, potete mettere like, potete iscrivervi, potete condividere il video. Se la stesa vi ha dato degli spunti interessanti di riflessione, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti, mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiega come funziona la cosa. E dopodiché, se volete, oltre che diciamo seguire tutto il percorso delle credenze limitanti che tratto anche nella sezione degli abbonati, lì sempre in quella sezione tratto anche temi di metafisica, di metamedicina, di esoterismo, insomma è un po' tutto quello a cui mi sono avvicinata io e io lo metto a disposizione in quella sezione. Comunque ragazzi potete capire quali sono i temi che vado via via trattando guardando i titoli dei video, quelli sono pubblici, si vedono, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!